Giovedì 11 ottobre al Pala Partenope Napoli, 10 ottobre. L'artista di origine colombiana è attualmente uno dei protagonisti latinoamericani del genere urban reggaeton, ballato e ascoltato in tutto il mondo. Classe 1994. Maluma è il fenomeno della musica latina di nuova generazione e una delle voci emergenti più importanti dell'industria discografica. Juan Luis London Arias, questo è il suo vero nome, ha creato il suo nome d'arte, Maluma, unendo le prime due lettere dei nomi di sua mamma, di suo papà e di sua sorella. Nel 2015 è stato ripubblicato l'album Pretty Boy Dirty Boy Sony Music Asia Latin, che ha debuttato al cancelletto 1. Nel suo primo anno e mezzo nel mercato statunitense, Maluma ha piazzato 5 canzoni al cancelletto 1 della Latin Airplay Chart di Billboard. È inoltre il più giovane artista ad aver raggiunto contemporaneamente il primo e secondo posto della Latin Airplay Chart di Billboard rispettivamente con Sin Contrato e Chantaje. Il singolo di Maluma Felices Los 4 è stato riconquistato 29 dischi di platino negli Stati Uniti, doppio platino in Italia, mentre Corazon 11 dischi di platino. Anche altri pezzi con suoi fitte sono diventati delle hit incredibili in Italia: Cenei e di Shakira 3 dischi di platino e 20 pacca di Ricky Martin platino. Mentre Sin Contrato di Maluma, Fit Fifth Harmony, Corazon di Maluma, Fit Nego Do Borel, apostrofo El Perdedor apostrofo e Boro Cassette di Maluma sono dischi d'oro. Maluma è uno degli artisti più popolari sui social media con oltre 23 milioni di fan su Facebook, oltre 5 milioni di follower su Twitter e oltre 35 milioni di follower su Instagram che lo rendono l'artista maschile latino più seguito. Recentemente si è aggiudicato un Billboard Latin Award come Artist of the Year. Social media. Il suo canale ufficiale Vevo/YouTube ha totalizzato oltre 4 miliardi di visualizzazioni. Inoltre l'edizione spagnola di People lo ha di recente definito l'uomo più sexy del 2018. Un altro grande evento organizzato da Advent Music che, dopo i concerti all'ombra del Vesuvio di artisti del calibro di Romeo Santos e Ozuna e la tappa siciliana di Maluma, completa un quadrifoglio di successi con l'attesissimo concerto di Maluma a Napoli che si preannuncia un evento spettacolare.